Nel passato vi ho già parlato del mio medico curante, medico di famiglia e dei miei parrucchieri e oggi vi voglio parlare della mia otorinolaringoiatra. Perché ve ne voglio parlare? Perché quando di solito usiamo un servizio e le cose vanno male, allora corriamo subito a casa a lamentarcene sui social e a dire peste e corna. Però quando un servizio funziona bene, soprattutto quando c'è un bravo professionista che non solo fa le cose bene dal punto di vista professionale, ma le fa anche con cortesia, non commentiamo, siamo contenti che sia successo, però poi la cosa finisce lì. Invece a me piace commentare quando le cose vengono fatte bene, mi piace dirlo anche ai diretti interessati. E questo è quello che è successo quando sono andata a trovare la mia otorinolaringoiatra per fare questa visita, che aspettate un po', vi dico come si chiama, fibrolaringoscopia, che è una visita un po' invasiva, devono infilarti un tubicino con una telecamera nel naso per guardare da vicino le corde vocali. E la mia otorinolaringoiatra è stata bravissima a prepararmi psicologicamente, così da rendere, se non piacevole, comunque meno spiacevole la visita. E man mano che andavamo avanti mi diceva quello che mi potevo aspettare, quindi mi ha detto, guardi, sarà fastidioso, ma non più di un esame anti-Covid, si è mai fatto un tampone, diciamocelo, chi di noi non ha mai fatto un tampone, e il livello di fastidio più o meno era quello, ma anche poi durante la visita a un certo punto dovevo deglutire con questo tubicino dentro e mi ha detto adesso deve deglutire ma non si spaventi, perché effettivamente era una sensazione stranissima. E alla fine della visita l'ho ringraziata e le ho fatto i complimenti perché non solo ha dimostrato grande conoscenza della materia, di quello che faceva, grande sicurezza, grande professionalità, ma soprattutto l'ha fatto in modo molto, molto gentile, molto cortese, con molto rispetto nei confronti della paziente. Ecco, voglio sfruttare i 3 minuti grezzi di oggi allora per invitarvi la prossima volta che capitate davanti a una professionista, un professionista che non solo sanno fare bene il loro lavoro, perché questo è il minimo, cioè si dà per scontato, almeno quello lo devono saper fare bene, ma lo fanno con passione, lo fanno con riguardo, soprattutto con cortesia. Non abbiate paura a farlo notare, commentate sulla cortesia di questa persona che è stata così cortese e vedrete, vi sentirete meglio voi e sicuramente allevierete un po' di stress del lavoro a questa persona che si è rivelata così cortese. Viva la cortesia!